La scena Gio No la cambio quando mi troppo Ah ok Sì ma arrivo che trovo già quello col barbecue in mano Col barbecue in mano è una buona cosa Qualcuno qua ha fatto esplodere tipo Sta pushando qualcuno Si può andare ragazzi qua Dietro di te power on Andiamo a spottermi nel cranio Vi follow one boys Ah F*** dietro Ah Quello l'ho one shotato Ok Era lui quello one shotato No sopra sopra la casa Fatto Fatto La legge Nara che si muore il talismano vinceva la partita Io lo faremo Ho il meldito Ho il meldito C'è un altro Shhh Ragazzi avete visto quello il caldo vero? Non vorrà mica Ah Che stava veramente sparando a me Mazzone ammazza chiude la porta Ammazza Ammazza Vi vedo la porta e salvo il mazzone Easy Sì Uno davanti a noi Andremo Qua dentro qua dentro Ecco l'hai visto l'hai visto Vai a destra fuori nel giardino Bro no Bro ti sei messo vicino a me e mi hai zoomato la mira in faccia a lui È una bella esperienza Gli ho fatto dire il colpo del cervello in bocca Tranquilli Buono Eh io stavo Io ero davanti a lui sorry Scusa Ti ho sparato Non volevo Non volevo Non ho preso l'infarto regà Regà Campo da pucche No Stavo campo da pucche e tenta Ma io due Bella Oh mio Lo vado Non puoi giocare Io praticamente sto facendo il mental coach di Paolo ragazzi Andiamo verso No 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 Vado di fai in castane Dilli che gioca a Gianna e non fa un ca No raga Devo andare Vado lì gli faccio Paolo Calmo Si si gliel'ho fatto vedere Si è tagliato Pure quello di Marza Ha detto Ma perché lo fanno Ha detto Paolo Perché gli stai simpatico Fanno i video sti video Ho detto Vabbè che bello Ha perso senza una dignità Marzipan Lo sai che Più di paio ha fatto la proposta Marzone Ti ha fatto la proposta Oh li vedo Da city bot blue Let's go boys Ma gliela fatta poi la proposta Non ho capito Boh Oh sono ancora confuso Tante volte leggo Marzia in chat Ma la mia domanda è Sbagliano Ok Tipo roma con l'h davanti Prima del roma Uh Quello è arrivato con la salsa eh Eh quello gli ho fatti i capelli Uno nel dusty blue eh Mazzu questo è per te Paolo io non lo so eh Però ti lancierei con razzo Grazie Mazzu Se vuoi lanciarmi con razzo è apprezzato Guarda l'ultima L'ultima volta che ha lanciato uno con razzo Delu al container riesce a mandarmi? Ce l'hai davanti Delu Ok quando vuoi Eh devi venire qua dietro la macchina Dietro la macchina è meglio Ok ci sei? Vai Allora tre Due vai Uno vai Let's go boys Lancia di tutto Allo Akbar Allo Akbar Uno è knockato Ragazzi faccio l'ultimo Questa quella pentagilla la morgana Fatta È l'ultimo Cioè ne andavo messo una terra io là dentro Però ce ne sono altri metri alla barca Knockato Ragazzi sono impazzito Quanti cazzo ne hai ammazzato Ma non è che stanno Dai luce non accanto eh Dai luce vanno lì C'è il ninja C'è il ninja Eh son morto Uno di vita eh Ha uno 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 di vita E mi devi ammazzare a me Ecco 18 Prendi il carro Povero maradona Uno di vita I feel fucking bad for him Ragazzi sopra la collina a ovest Ragazzi Porca troia Ma Ma te l'hai infilato lì dentro Eh si Pensavo sparava a voi Sorry Sbagliato È stato bellissimo Dello questo lo sai che è BBC trolling Ma come Questo è BBC Ho fatto 5 persone Oh cazzo è tipo Uno noccato L'altro sta pushando qui L'altro sta pushando qui da me Merda Che cazzo mi ha colpito Io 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 Qua sotto Sotto di qua Sotto qui Cittato Non ho vita io Eh un team che scende dalle montagne Fatto Ok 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 Eh un secondo fazzo mi devo curare io Sì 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 Lo vedo lo vedo quello dalle montagne Aspetta Mi devo curare Riesci a curarlo? Io li tengo fermi? Sì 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 Eh stiamo a fare una partita Ragazzi stiamo giocando tutti benissimo Fazzone dimmi se pushano eh Anche Marza Eh Marza ripup Junkz grazie di tre mesi Ben tornato Fazzone vieni Come mi porti a casa papà Merda mi hanno preso da dove? Ah sopra il tetto del dusty Non ci credo sei un genio Vado su vado su Non posso niente Sono restabile tranquillamente proprio No che è ste granate? Cosa sono ste granate? Ah meno male sono sopra Oh mio dio la porta Oh mio dio la porta Oh mio dio cosa sono questi c4 delo? Eh mi sa che ci fanno saltare tutti Delo? Pronto con unlock bar? La mia vita è una merda Allora Oh oh Che cazzo era quel colpo il lancio razzi? Eh a me mi ha scappato Eh questo da da Mi porta al nord no sono una scimmia ci abbiamo qua fuori dall'usciamo e spariamo no dove sono silenzio silenzio sono davanti guarda non mi si muove ciao davanti john wick davanti a me headshot meno 100 meno 100 da dietro dove stavamo noi non più materiale scudato morto ok non ha più materiale base a prendere qualcosa da c'è uno qui cazzo di gente show ok l'ho visto chi cazzo no bro no merda però mai mai spaccato il muro a me ok c'è un altro sta restando sotto di me è qua sotto che salta non me ne sono accorto qua dentro comunque di farmi mi fa oh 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 io sono stato in zona e lo so che non sono in zona paolo sono nella merda fino al collo paolo perché sei nudo cosa cazzo stai facendo paolo mi panna no Voglio andare a vedere Paolo mi parla Oh uno sparo Dato la tua sinistra Eccolo E vabbè ma mia madre Cioè tagliata con Tipo il cianuro Ma come hai fatto a vederla da là Ma io manco vedevo un cazzo Sembra una luccio la cazzo Ma quanto è grosso l'uccello con E il coso Con il monitor Quello che abbiamo giocato è grotto il monitor In quel linguaggio ti stai isprimendo Io nella mia visuale Ragazzi vi assicuro che Da dove l'ha preso vedo Penso un pezzo Di cosa roccia C'ha la skin Quella di barancione Vedo un cazzo Contrasta col verde subito Contrasta col verde Devo comprare il 60 pollici col proiettore Allora è fatta Adesso tolgo lo schermo E proietto sul muro fortnite Così Quasi quasi elenco Ok I trickshot Con il guard Ti ho fatto vedere ieri Una cosa a JTaz Che c'è l'eye tracker Cioè tu muovi gli occhi E ti muove il Il mouse Quindi sarai fortissimo Su fortnite Stai là Tipo guardi un Tu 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 Un basche lo guardi Lo spai Grazie Sviva Thank you Sta peggio Che se perdi Ti sono molte scommesse Che non avranno luce Power se non sbaglio Hai un falò Più che il falò Meteorine Ma troppo coltore Ma chi cazzo Qua è che un bidone Quello sotto è caduto Con la granata l'ho vista Pensavo stessi Ma Comunque mi è piaciuto Come Hanno fatto la clip Di Paolo Fa zoma di io Paolo che non Che era più forte Con OGP Sta per volare Marzone Come sto per volare Una da uno Una da due Nel fight Ah ok Più i 5 3 Marzone è volato Altri due E adesso ovviamente C'è Il dreadoide Ma io sono già volato Oh merda Grazie Ron Bravo Eh? Non farò Non farò dare Fitto Teo Al momento Che sta Sto tryhardando Come un cinghiale Tocco due C'è un cinghiale Bravo Eh il marzone Quando dice bravo Lo alza chiunque Eh sì Prendi un quello io Prendi un terro Prendi un terro Sì Oddio Scusate E vai Dai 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 boys Dai Raga è un cazzo di treno Sì sì Ho clacciato Sì Bella Bella Allo Dai cazzo Quando l'ho tirato nel fortino E' impazzito Raga quando Due volte mi è passato attraverso il muro Stavo panicando lì Ok io te l'ho già detto Cioè tu arrivi alla fine Arrivi alla fine Che non puoi perdere Poi che arrivi a un certo punto Che se stai da solo Con un tot di kill Non puoi perdere Devo trigger Devo dirsi trigger Modalità tryhard Per quello No alla fine Può morire all'inizio Ma se arriva alla fine così Poi non c'è perso all'idea All'idea iscriviti Grazie a tutti Grazie a tutti.